Cari amici di Sapori, bentrovati. Sono Ugo Nicosia, docente di Fondazione Italiana Sommelier e Bibenda. Oggi ho il piacere di portarvi ancora una volta dal nostro amico Pucci Giuffrida a Randazzo all'interno dell'azienda Alcantara. Vi ricordo che questa azienda fu fondata nel 2005 e attualmente produce sia dei vini Etna DOC che terre siciliane IGP, utilizzando un fortunato connubio sia di uve autoctone dell'Etna, quale il Nerello Mascalese, il Nerello Cappuccio, il Carricante, accompagnati da uvaggi internazionali come il Cabernet Sauvignon e il Pinot Nero. Pensate, nel 2023 questa azienda ottiene il prestigiosissimo riconoscimento di Cantina dell'anno a Vinitaly. Alcantara, poesie da bere, questo è il mood dell'azienda, un'azienda che racconta storie di vita e ricordi che evidenziano l'importanza di connettere il vino con l'arte e la letteratura. Ogni etichetta della cantina gioca un ruolo narrativo e presenta una poesia che riporta il nome del vino, conferendo così una identità culturale profonda e un legame col territorio. Questo approccio ha affascinato molti amanti del vino, che si sentono immediatamente attratti dalla storia e dalla bellezza racchiusa in ogni bottiglia. Oggi degustiamo Muddichi di Suli, un terre siciliane IGP del 2021 da Nerello Mascalese in purezza. Muddichi di Suli si presenta di un luminoso colore rosso rubino scarico. Questa è proprio la nuance tipica del Nerello Mascalese. Il vino, dopo essere stato vinificato tradizionalmente, affina per un periodo di almeno 18 mesi in acciaio e completa l'affinamento con ulteriori 12 mesi in bottiglia. Il naso è piuttosto caratteristico, con delle piccole note di frutta nera, come i mirtilli, come le more di rovo, ma anche le prugne, completata da una nota balsamica ed una nota speziata molto interessante, una nota sicuramente di pepe nero. Profumi di sottobosco completano l'impatto olfattivo di questo vino. In bocca è secco, con una nota alcolica piuttosto intensa e una ottima glicerina che lo rende particolarmente morbido. Al contempo è fresco, con un tannino vellutato, suadente, molto rotondo. Una nota di sapidità nel finale. È un vino dalla ottima persistenza, con un equilibrio molto interessante. Interessante anche il prolungamento nella seconda nota di degustazione al palato, che lo rende decisamente gradevole. Alla fine la salivazione provocata da questa acidità pulisce il palato, invitando ad un secondo assaggio. È un vino che abbinerei in maniera sicuramente convincente con dei formaggi a pasta fresca, come dei formaggi dei Nebrodi, ma anche con delle carni rosse. Molto interessante anche con i piatti della tradizione etnea. E come diceva Goethe, la vita è troppo breve per bere vini mediocri.